L'Associazione Culturale Eventi, Arte e Spettacolo, con il patrocinio del Comune di Termoli in collaborazione con le associazioni termolesi Tourism Hall, Janice Angels e la Società Cooperativa Sirio, trasformerà il Borgo Termolese nella Casa degli Innamorati in vista della ricorrenza di San Valentino 2023. Il Borgo degli Innamorati sarà inaugurato sabato 11 febbraio alle ore 18 e si concluderà il 14 febbraio alle ore 24, giorni in cui si celebrerà la giornata dell'amore in tutto il mondo. Nel centro storico saranno attive diverse attrattive, dallo street food agli stand di dolciumi oggettistica, decorazioni e installazioni di luminarie. Le vie e i vicoli dell'amore, poesie e musiche lungo il percorso agghietteranno la passeggiata degli innamorati. Non poteva mancare il Tour Love della Tourism Hall per i quattro giorni dove si avrà l'occasione di visitare i monumenti della città antica e le botteghe d'artigianato. Questo evento ha tra gli obiettivi principali la destagionalizzazione del turismo che per Termole è attivo soprattutto nei mesi estivi e supportare le attività commerciali di ristorazione, le strutture alberghiere creando un'ulteriore attrattiva sui territori per i prossimi anni. Un evento che vede una collaborazione un po' più allargata, ovvero con la partecipazione di diverse associazioni del territorio e diversi soggetti del territorio che si sono voluti avvicinare a questo evento. Inizialmente era con la Tourism Hall di Paola Palombino che avevamo iniziato a ragionare appunto su questo evento, dopodiché tante sono state le associazioni, tanti sono stati soggetti che hanno voluto collaborare al fine di realizzare questa prima edizione del Borgo degli Innamorati. Ed è un evento che si va a posizionare quindi in un periodo, se vogliamo, fuori per destagionalizzare un attimino gli eventi e l'offerta di manifestazioni che il Comune di Termoli, che l'assessorato insieme alle associazioni va a presentare. Ed è un evento che si prefigge quindi di caratterizzare Termoli come la città dell'amore, la città dell'innamorato.